circondato fedelmente tacitamente da potenze benigne meravigliosamente protetto e consolato voglio questo giorno vivere con voi e con voi entrare nel nuovo anno del vecchio il nostro cuore ancora vuole lamentarsi ancora ci opprime il grave peso di brutti giorni o signore dona alle nostre anime impaurite la salvezza alla quale ci hai preparato e tu ci porgi il duro calice l'amaro calice della sofferenza ripieno fino all'orlo e così lo prendiamo senza tremare dalla tua buona amata mano e tuttavia ancora ci vuoi donare gioia per questo mondo e per lo splendore del suo sole e noi vogliamo allora ricordare ciò che è passato e così appartiene a te la nostra intera vita fa ardere oggi le calde silenziose candele che ci hai portato nella nostra oscurità riconducici se è possibile ancora insieme noi lo sappiamo la tua luce arde nella notte quando il silenzio profondo scende intorno a noi faccio dire quel suono pieno del mondo che invisibile se stende intorno a noi l'alto canto di lode di tutti i tuoi figli da potenze benigne meravigliosamente soccorsi attendiamo consolati ogni futuro evento dio è con noi alla sera e al mattino e senza fallo in ogni nuovo giorno